Parliamo dell'Alpa, media e pasta borghesia. L'Alpa è bianca, la media è missa e la pasta è solo nella parte interna. Ripeto, quello soltanto se siete due, siete in gruppo, è difficile. Anche se adesso cominciamo a vedere anche i bianchi che stanno in mezzo a una strada. Poi qui c'hanno una cosa di bello in Sudarriere, tu sai che in televisione fanno le pubblicazioni delle persone sbarite e poi fanno la pubblicazione in televisione dei banditi, cioè se uno è ricercato, la fotografia è in televisione. Sveglia alle nove, colazione fino alle dieci, lavoro fino alle due di notte. E fatte, chi è quello che creerà prima? Cyber. Perché? Perché va spesso in palla. Però ora sta dormendo, eh. E anche se fai mela alt, resta in palla comunque. E chi è quello che sopravviverà invece? Il video. Ciao, buongiorno. Dovrà documentare tutti i morti, diciamo. Dovrà, è un suo ruolo, non può morire. Dovrà, è proprio il video. Dovrà, è tutto il video. Con il video Questo gioco ha una scatola E cosa c'è dentro? Tre cose L'uomo, la tecnologia e il mondo Dopo due guerre mondiali Penso che sia venuto il momento Di fare il primo gioco mondiale Ci sono due ruoli Il virtuale e il reale Il virtuale è il dado E il reale sono le pedine Quindi il virtuale decide Dove bisogna andare E cosa fare E il reale va e realizza New house That's the caravan Join the caravan First caravan Your choice You made I'm coming It wasn't a joke I'm coming You made Come I'm coming You're the only Who's going I'm coming You're the only You're the only Who's going That's the caravan I'm coming You're the only Il nostro caravano e on s'en va pour aller jeter la bouteille dans la mer en passant par l'orphonica Odio andare in macchina e odio il traffico in città e la ricerca del parcheggio I'm not in fine Enjoy the caravan, man You'll enjoy it What a nomad girl must take with her in a trip? A lipstick, of course Lipstick, of course How is driving a camper? It's the first time It's very big, very long We will survive We will survive You don't want to say to me where we are? Paradise, please Newland